... ... Aspettando la partita del cuore, lunedì passiamo al nostro poeta d'azione. Voglio dedicare alle nostre antagoniste esponenti della qualità questa lirica. Alle mie racchione, mie racchione, vi ho inseguite di notte quando la nebbia del desiderio ce l'ava fianchi slombati. Ho munto dai vostri cuori, come dai vostri seni enormi, un latte necessario al pozzo prosciugato dell'anima. Ho bisogno dei vostri ampi culi, dove col giorno che muore molle, rossastro del sangue affiorato, la frenesia illude la morte. Vi cerco, guidato dalla luna, dai campi alla città, ove dormite forse sogni lascivi, tradendo i ricordi d'amore. I vostri visi, germogli di gioventù sgraziata, ancora chiamano qualche sorriso, ma perché spavalde pure vi negate? Cosa vi credete? La mia anima passeggera giungerà presto all'alveo caldo da altri porti. Un consiglio finché ci richiesta. Fottete e fatelo spesso! Grazie! Grazie!